Non preoccuparti, troverai un altro imbarco, io saprò aspettarti. Ed io che non avevo il coraggio di parlarti. Salvato, io ti voglio bene. Che tu sia ricco o povero, nulla potrà separarci. Chi ora sarà? Non lo so. Sarà tardo. Ciao. No, tu resta qui. Ehi, ma che faccio? Dal 19 al 21 maggio, The Goof of Naples Film Festival. È vero? C'è il festival. Maria, c'è il festival. Non mancate! Non mancate! Aviva la luce! Viva la luce! Tornata!